1, 2, 3, 4, 26, 27, 29, 30, io sto venendo, io sto venendo amici, guarda si vede allai, guarda si vede, è bravo, io ho veramente paura di dove voi si trovate, dove voi si trovate? Ah già presi, ma non sei sequestrata mai, oh che è successo? Ma tu non vale, tu non le puoi stare, tu non le puoi stare, ma non mi sto uccidendo, semplicemente siete stupiti, mi spieghi come ti ho ucciso, mi sono buttato in giù, noooo, nooo, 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 Ma ero fermo, guardate, tutto il tempo di scappare Io sono andato in che eravate Oh figlio, tu mi ero un po' di fericero, eh Che cosa? Non c'era, non c'era Non ha senso